Scontro ad alta quota al Guerrino Strinati tra il Marassi 1965 e il Cogoleto, reduce entrambi da una vittoria nel precedente turno di prima categoria. Inizio da paura per il Marassi. Uno sfortunato rimpallo manda in porta Romei, che si presenta tu per tu con Firpo, spedendo di poco a lato. Passa un minuto e il Cogoleto la sblocca. Corner di Mazzolla, Romei conclude al volo, ma sulla ribattuta Craviotto deposita comodamente in rete. 1-0. Reazione immediata dei padroni di casa. La punizione di Stradi dalla tre quarti si rivela insidiosa e Mancuso devia la palla sul palo con un colpo di reni. Ancora Romei, Molinari scivola clamorosamente lasciando il numero 8 tu per tu con Firpo, la sua conclusione si stampa sui guantoni del portiere padrone di casa. Al quarto d'ora incomprensione grottesca tra Mastro Rilli e Mancuso sulla sventagliata di Lerini, è lo stesso Mastro Rilli che in estirada evita l'autorete. Il gioco si ferma per 20 minuti in seguito all'infortunio del numero 3 ospite Battaglia, al ragazzo trasportato in ospedale auguriamo una pronta guarigione. La partita riprende ed il Marassi trova subito il pareggio, Novaresi spizzica per Casella che dalla sinistra calcia di prima e trova l'angolino. Al 44esimo il Cogoleto reclama il penalty per questo contatto dubbio su Mazzolla. Nella ripresa il Marassi a trovare il vantaggio su calcio piazzato, punizione battuta da Stradi che trova la deviazione vincente di Gabriele Robotti, il numero 5 fa 2-1. Minuto 61, Camarda del Cogoleto cerca e trova Favali in area di rigore che da pochi passi spedisce altissimo. Altro episodio da Moviola al 65esimo, Lerini atterra Romei lanciato a rete, per l'arbitro è solo cartellino giallo, ci pensa però Mazzolla a spegnere le polemiche, pennellando una punizione sotto l'incrocio sul palo del portiere. L'ultimo squillo della partita è del Marassi, al 91esimo è provvidenziale Mancuso sulla conclusione in diagonale di Stradi, finisce 2-2. Una partita divertente, ricca di occasioni per entrambe le squadre, che si è conclusa con un pareggio tutto sommato giusto.